Ci sono atmosfere che solo il genio italiano ha saputo creare. La bellezza qui ti sorprende a ogni sguardo. Scorci sempre nuovi e originali trasformano i luoghi in simboli di autentica eleganza e stile, dove arte e design rivelano tutta la loro grandezza. In Italia, lo straordinario è normale, la meraviglia è emozione quotidiana. Il talento qui lo ritrovi ovunque, nella perfezione dei gesti, nella raffinatezza del gusto e naturalmente nell'armonia dei sapori. Eh sì, lo stile di vita italiano è conosciuto e apprezzato in tutto il mondo. Ma oggi vogliamo raccontare un altro capitolo di questa grande storia. C'è una terra unica, fatta di seduzione e complicità, dove innovazione ed eccellenza si sposano con semplicità e tradizione. E proprio in questa terra da sogno, il genio italiano ha inventato il Prosecco Doc. Ideale per incontrarsi e riconoscersi al primo sguardo. Cuore e creatività made in Italy, perfetto nei profumi e nel sapore, e con un segreto: essere geniale. Prosecco Doc, Italian Genio. Buonasera dal Teatro da Ponte di Vittorio Veneto, dove in questi 3 giorni si sono svolte le prove eliminatorie del 33esimo concorso di violino Città di Vittorio Veneto, premio internazionale Prosecco Doc. Prima di dare i risultati e quindi comunicare i nomi dei semifinalisti, do la parola al presidente di giuria, Ernesto Schiavi, che ha presieduto i lavori di giuria coadiuvato dai maestri Virginie Robillard, Mattias Wolong, maestro Francesco De Angelis, che come sapete è il direttore artistico del concorso, e Stefan Milenkovic. Do la parola al presidente, maestro Ernesto Schiavi. Buonasera ragazzi, grazie di essere qui. Fra poco verranno annunciati i semifinalisti e alcuni premi speciali, così come deve essere dopo la prima eliminatoria. È stato per noi un compito complicato perché il livello è veramente stato altissimo, però d'altronde è compito nostro scegliere, e quindi noi abbiamo preso questo nostro compito con tutta la nostra buona fede, con la nostra competenza, con il nostro gusto e anche con la coscienza precisa che nessuna commissione è infallibile, quindi anche questa commissione potrebbe essere non infallibile. Detto questo però, poi ringraziando naturalmente in anticipo i semifinalisti, devo però fare un ringraziamento molto più importante a nome dell'organizzazione, a nome della giuria, perché in questi giorni voi ci avete insegnato qualche cosa, ci avete insegnato la professionalità, la dedizione, il sacrificio, le gioie, le sofferenze, e questo ci ha fatto imparare qualcosa, avete dato qualcosa anche voi a noi e speriamo di aver corrisposto in qualche modo. Il mio ringraziamento è molto sentito a tutti i partecipanti, non solo per il livello ma proprio per questo spirito, e questo spirito ha onorato il concorso e soprattutto, la cosa più importante, ha onorato la musica. Grazie a tutti. In the name of the jury, I will speak in English. We would like to congratulate all of you for the fantastic dedication you've put to be able to play for this first preliminary, and all the effort and investments you have done
for this competition. And we actually appreciated very much. We had fantastic moments with you, thanks to you. I think we can play now all the road and the and the don't study etude by memory, no problem. And I would like to tell you, for the one who are not going to be to the 6th semi-finalist, that as artists we all have won and lost competition. And the thing I think that's important is not to win or to lose, it's just to make music and to do it and to have goals, to do those competitions, because it really helps us to practice very hard and to give the best of ourselves, which is the thing that the stage performance is waiting for, the best of each of us. So I say in my name that I lost competition and I won competition, and that's the game. So please, the one who will not be in the list, because 6 is very little and it was very hard. 8 is very little and it was very hard for us, and of course it's unfair for the one who are not there. But please keep going with all your passion, because what we have in common here is our passion for music, and the world definitely needs musicians and artists. So please keep going. And I wish you all, in name of the jury, the best. Ecco, come avete intuito, sono 8 i semifinalisti che domani riprenderanno la competizione per puntare alla missione alla finale. Leggo i nomi in ordine alfabetico. De Martis Sofia. Klingesmith Celeste. Mazzon Ulisse. Miles Olwen Josephine. Papa Francesco. Scudeller Elisa. Zbigniewski Magdalena. L'ottava, Tersarkisova Eva. Do ora lettura delle 3 borse di studio, anzi 2 borse di studio in premio speciale, come da regolamento, e quindi la borsa di studio offerta da Ascom Servizi di Vittorio Veneto SRL al semifinalista più giovane, attribuita a Papa Francesco. La borsa di studio offerta dal Comune di Vittorio Veneto per la migliore esecuzione di Bach va a Annika Stark. Inoltre, l'archetto classico offerto dal maestro archettaio Nicola Galliena per la migliore esecuzione del primo tempo del concerto di Mozart va a Zbigniewski Maddalena. Termina qui la fase di ufficializzazione degli esiti, quindi a voi tutti un buon rientro per chi non prosegue nella competizione, con l'invito, se avete la possibilità, a rimanere ancora con noi in città per condividere la continuazione del concorso. Per i semifinalisti
a breve ci saranno accordi per le prove con i pianisti ufficiali e quindi auguriamo a tutti una buona serata. A domani.